Ma perché devi sempre portarti dietro questo gallo nero? Quel gallo diventerà un eroe, ponendo fine alla guerra tra Firenze e Siena. Basta! Ci saremo solo io e te, su quelle colline. Quanto cibo gli avete dato? Tornassome, canta! E se la soluzione fosse avere il gallo migliore? Vai, vai, parti, parti!